In occasione della settimana di Halloween vedo un'intera settimana una serie a sette puntate Questo cosa diavolo è? Io me la porto venga perché tanto, cosa vuoi che succeda? La gente che sbagliisce In questa terra lontana regnava la pace e la tranquillità però, tutto ad un tratto qualcosa arrivò il male si impossessò del villaggio Allora solo io ho letto Che cosa devo fare? Salvaci! Il bosco è pieno di insidie e pericoli ha mandato te per salvarci Chi diavolo è quella ragazza? Non sarà per caso mica l'eletta e ad ogni desiderio Si accumuleranno tutti i suoi ricordi Io mi impossesserò del regno di Fiusilandia Io dovrei esprimere un desiderio E non mi fido di te Sembra che ci sia qualcosa dietro Ma tu sai che sono l'eletta Come fai a sapere tutte queste cose di me? Solo quando avrà esaurito tutti i suoi ricordi Non rimanrà più nulla A volte le persone sembrano buone Ma io in realtà Nascondolo Degli scopi Ci aiuterai E una strega molto cattiva vuol distruggere il nostro regno Prometto Che mi aiuterà Mi stai dicendo che dovrò tornare indietro A rifare tutta quella strada Ma mi dica quello che sa Io devo sapere Ti ho già detto anche troppo Devi essere forte Tu solo Sei l'eletta Quando ci vai con il cuore Tutto poi Avrà un senso Io degno di Fiusilandia Non sopravviverà a lungo Poi sarò io La padrona Siamo quasi arrivati Al castello maledetto Perché mi vuoi fare esprimere i disteri? Non sei d'accordo con la strega? Va bene Mi esprimerò il disterio Mia testa sembra vuota Comincio a non ricordare più per cosa Per cosa sono venuto a fare qua? Che posto è questo? Sei tu la strega malvagia? Bene bene Sei arrivata Ogni eletto Che legge quel libro Viene Risucchiato Di tutti i suoi ricordi A te rimane Un ultimo desiderio Non ti darò questa soddisfazione Non hai scelta? Io devo avere la tua anima Io desidero Non ti darò che Io 못 perdere la tua anima Non ti darò che Mi c'è Non ti darò che Mi c'è Mi c'è Mi c'è Mi c'è Mi c'è Mi c'è Mi c'è